Rispetto al 2019, anno pre-Covid, il Friuli Venezia Giulia ha aumentato il proprio PIL solo dell'1,9%. Tra i vari lockdown che si sono susseguiti nel 2020 e 2021, i contraccolpi negativi provocati dalla pandemia, l'inflazione cresciuta, il conflitto tra Russia e Ucraina e il caro energia sono stati 6 anni difficilissimi, che però il nostro paese ha superato meglio di quasi tutti i nostri principali competitor commerciali. Se tra il 2019 e il 2025 il PIL reale italiano è aumentato del 6,4%, in Francia è salito del 5% e in Germania dello 0,2%. Solo la Spagna può contare su una variazione positiva superiore alla nostra, che ha raggiunto il 10%. La media dei paesi dell'area dell'euro si è attestata al 6,2%. A segnalarlo è l'ufficio studi della CGA di Mestre. Il Friuli Venezia Giulia dunque si colloca al terzultimo posto a livello nazionale, con una variazione del più 1,9%. Solo Toscana più 1,7% e Liguria più 1,6% hanno fatto peggio. Tra le 4 ripartizioni geografiche presenti in Italia, il Mezzogiorno indossa la maglia rosa, grazie a una crescita dell'8,1%. Seguono il Nord-Ovest con il più 7,2% e il Nord-Est con il più 5%. Ed infine il Centro con il 3,8%. Rispetto al periodo pre-Covid, il Mezzogiorno è l'area del paese che è cresciuta più di tutte, grazie agli effetti innescati dal Superbonus, dal PNRR e dalla ZES unica. Visto che le prime 2 misure si stanno pian piano esaurendosi, perché non estendere la zona economica speciale a tutto il territorio nazionale? I vantaggi principali di questo provvedimento includono il credito d'imposta per gli investimenti produttivi, la semplificazione burocratica e gli aiuti alla crescita. Accorgimenti che dovremmo ridefinire subito con Bruxelles per ridare speranza e fiducia anche al Friuli Venezia Giulia, che fatica a lasciarsi alle spalle questo momento così difficile.